Bipantol presenta Aulo Panelli e Lila Rocco in Paolino Zezè Buonasera Desidera? Buonasera vorrei Mamma mia! Che succede? Si sente male? T'ho trovata! Sei tu! Già tu non lo sai chi sei? Lo sai chi sei? Chi sono? Sei la mia donna! Andiamo! Ma lei è pazzo? Io non la conosco! Ma te conosco io, signorino, per uno di quegli straordinari casi della vita ho sempre sognato una dolce figura femminile Credevo che sarebbe rimasto un sogno Ma oggi in realtà sei tu, Piaro Mangiamo Ma che andiamo? Come si permette? Io sono qui per lavorare, se mica per perdere tempo con lei Ma allora non hai capito? Sei predestinata, sei la mia donna e dove scappi? Figura di soppertinata Io mi chiamo Paolino, tutti gli amici mi chiamano Paolino Zezè Come la mosca, hai capito? Sì sì, ho capito, ho capito Sei intelligente, sei bella, bella E che bei occhi, che bei capelli Ma ma per i capelli, seta, seta Dammi una sciocca! Oddio aiuto è pazzo! Voglio una sciocca? Dammi una sciocca sa! No! Perché no? Perché no? Non mi tratta male, io ti amo Chiamami Paolino Insomma, vuole andarsene? Non me ne vado se non mi ha chiamato Paolino E va bene allora, vuole andarsene Paolino Oh, mi ha chiamato Paolino Dilla ancora, ma scarzona facevi l'indifferente Questo mi sembra dire! E di che ti meravigli? È un fenomeno, un fenomeno di sciarna Guardi che chiamo la polizia Ah giochi bambina, è frugoletta Ora se ne accorgi Pronto? Il commissario, per favore Oh, e sta scherzando? Amanda! Me ne vado, me ne vado Mi fai il ricatto, però mi piaci lo stesso Sei bella, così infuriata Me ne vado, sta tranquilla Torno, perché io per te, io per te Io son l'indoro Che t'amo e t'adoro Che sposati bramo Ma rinani Ma rinani Ma rinani Ma rinani